Mi rendo conto che i miei ultimi titoli sono delle sciocchezze perché forse sono un po' sciocco anch'io a lasciarmi sfuggito la fortuna tra le mani. Io volevo una vita decente, fatta di lavoro, di amore, di amici, ma queste cose le ho già dette. Allora suonerò qualcosa. Grazie. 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 Grazie.